Nel giardino della scuola abbiamo piantato un prugno, un melograno, un noce, un nespolo, un pero da fiore. I nostri alberi ci daranno questi frutti dal sapore antico. Ciao, sono Sasha Laprugna, mi mangiano fresca e secca, sono diuretica e lassativa, quindi attenzione, se mi mangi in quantità, assicurati che ci sia un bagno in prossimità. Ciao, sono Isabella Lamelagrana, rosata e bella, sono dolce e profumata, gantoca sana, dalla forma affusolata. La mia pelle è dura, all'interno sono rossa rubino e i miei bambini sono più di cento. Io sono Lapera Camilla, sono bella da guardare e buona da mangiare. Mi piace il sole caldo, ma non il vento forte. Mi trovate in tutte le stagioni e mi mangiano grandi bocconi. Ciao, sono Nespolina, sono rosa e un po' bianca, delicata e succulenta. Ho una forma un po' strana che sembra un gomitolo di lana. Ciao, sono Potentina La Noce. Dentro sono morbidina e croccantina. In autunno sono matura, anche se sono sempre dura. A tavola mangiamo tanti altri frutti. Ciao, sono Dolcina La Pesca, vengo dalla Cina. I miei fiori sono celebrati da pittori, poeti e cantanti. Sono gustosa, intera e in succo. Ciao, sono la Ciliesi Estremina e sono nata il 20 maggio. Sono attaccata a lunghi pieduncoli e con le mie sorelle stiamo tutte appese belle belle. Sono dolce e invece le mie sorellastre sono tutte acide. Mi chiamo Brillantina, la mela campanina. A volte mi chiamano anche l'antica mela della nonna. Sono piccola e rotonda con la polpa verde chiaro. Sono buona, cotta o cruda. Mi raccolgono in ottobre, il mese delle zucche. Aia! Sono il limone Cirillo. Sono un agrume come l'arancia. Sono giallo come il sole. Il mio succo è un po' aspro, ma serve a tante cose. Scaccia le malattie. Serve per fare i dolci, bibite e medicine. Ciao, sono il kiwi Piposino. Nasco su una pianta rampicante. Sono originaria della Cina. Sono verde e dolce e saporito con tanta vitamina C. Ciao, sono spicchiolina, un agrume di origine orientale e divento matura nel mese invernale. Sono buona da bere e mangiare a tutte le ore e tengo lontano il raffreddore. Quando io avrò cent'anni, l'albero sarà grande. Quando l'albero sarà grande, spero che i miei figli vedano com'è bello. Quando l'albero sarà grande, noi saremo abbastanza grandi da andare a scuola da soli. Quando l'albero sarà grande, io sarò un uccello, che ogni giorno sarà lì. Sarò un calciocciore. Quando gli alberi saranno grandi, io farò il fotografo. Com un record d'infantesa, sempre ricordare a la Teresa va diante al vals.